Ho ricominciato a scrivere versi e non vorrei. È un brutto segno ed è troppo presto. Avevo bisogno di un più lungo silenzio per combinare qualche cosa di buono. Così scrive Antonia Pozzi in una lettera del 1935. Era stato espresso da intellettuali a lei vicini e stimati un giudizio negativo sul suo lavoro poetico. L'avevano incoraggiata a calmarsi e a scrivere di meno. I dinieghi sentimentali e letterari pesano come macigni sulla decisione di darsi una morte volontaria a soli 26 anni, ma la storia personale si incrocia in questo caso anche con la grande storia. Nell'autunno del 38, infatti, il regime fascista aveva da poco varato le leggi razziali ed Antonia Pozzi avvertiva il cupo clima politico italiano ed europeo che aveva colpito alcuni dei suoi amici più cari. Pochi mesi dopo, come lei stessa aveva previsto, l'età delle parole si concludeva per sempre. La sua opposizione al regime non era mai stata aperta, ma silenziosa e culturale. Attraverso i suoi versi, diretti e pienamente moderni, alieni da ogni trionfalismo, attraverso i suoi studi filosofici, come allieva di Antonio Banfi. La famiglia negherà la circostanza scandalosa della sua morte, attribuendo il decesso ad una polmonite. Il padre, nella prima edizione postuma delle sue poesie, modificherà i versi ritenuti indecenti o inadatti. 19 ottobre 1932. Paura. Nuda come uno sterpo nella piana notturna, con occhi di folle scavi l'ombra per contare gli agguati. Come un colchico lungo, con la tua corolla violacea di spettri tremi, sotto il peso nero dei cieli. 26 aprile 1929. La campana sommersa. Per i miei occhi malati, una trasparenza di falso cielo, dentellata di falsi pini. Da una tempia all'altra, sospeso a una tensione acuta di violini, un dondolio di intensità diverse, rotto da scrosci fondi. Nell'anima, nessun motivo costringente. Poche note, sgranate e increspate. Liberamente. 4 maggio 1933. Solitudine. Benché l'odore delle foglie nuove ti desti ad una voglia di umano sole ed il tramonto non trascolorato ancora in sera ti spinga per vie di terra, remote le soglie spente del cielo, tu cerchi invano chi possa in quest'ora per un tuo voto giungere presso il tuo cuore. Vero è che nessuno più giunge presso il tuo cuore inaccessibile. Ch'esso è fatto solo, dannato ai gridi delle sue rondini. 11 gennaio 1935. Evasione. La strada porta fra case oscure, ma in alto. Salpo dal braccio candido del valico come da un molo. Lascio nella terrena ombra i faticosi lumi degli uomini, il loro fioco alone sulla neve. Via. Negli occhi raccolta la gioia dura ad essere creatura in sé conchiusa, unica nel freddo cielo invernale, diritta ai piedi di invisibili antenne, sulla nave che ha vele di nubi e fari di stelle. Apro ora un volto d'attesa. 19 gennaio 1936. Periferia. Lampi di brace nella sera e stridono due sigarette spente in una pozza. Fra lame d'acqua buia non ha echi il tuo ridere rosso, apre misteri di primitiva umanità. Fra poco urlerà la sirena della fabbrica, curvi profili in corsa schiuderanno laceri varchi nella nebbia. Oscure masse di travi e il peso del silenzio tra case non finite grava con noi sulla fanghiglia, ai piedi dell'ultimo fanale. 1 febbraio 1934. Desiderio di cose leggere. Giuncheto lieve, biondo, come un campo di spighe presso il lago celeste. E le case di un'isola lontana, color di vela, pronte a salpare. Desiderio di cose leggere, nel cuore che pesa come pietra dentro una barca. Ma giungerà una sera a queste rive l'anima liberata, senza piegare i giunchi, senza muovere l'acqua o l'aria, salperà.
con le case dell'isola lontana per un'alta scogliera di stelle.